Ho visto un uomo che rovinava per amore Sì, ha rovinato l'umore a tutti il maglione di merda. Fabio, scusa, visto che... Mi puoi mettere la luce in sala, che... No, no, togli, togli... No, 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 metti la luce in sala, perché... Se puoi darmi anche un effetto chiesa, per metterli proprio a loro agio, in maniera più... Un effetto, tipo un reverbero lungo, no? Come se fosse... Sì, però... No, ok. Ah, eh, sì. Sì, sì, ah. Ho visto un uomo che moriva per amore Nella gioia e nella speranza... Nella gioia e nella speranza... Ho visto un uomo che moriva per amore Ne ho visto un'altra con un maglione di merda No, proviamo alla milanese, che così siete proprio a vostro... Cioè, gospel, eh? Questi canti proprio milanesi, dalla Brianza Comunque erano questi canti, no? Di schiavitù e sofferenza, no? Dei lavoratori nelle piantagioni di Cassola, no? Quindi... Ho visto un uomo che moriva per amore Alleluia Se qualcuno si alza e dice Ho visto la luce, fratello, va benissimo, eh? Se qualcun altro si alza e dice Ho visto un maglione... Va benissimo Ho visto un uomo che moriva per amore Alleluia Mi metti le luci in sala, perché ho visto poche mani Le ho visto un altro che più lacrime non ha Alleluia Ce l'avete veramente nel sangue, il bosco Nessun coltello mai ti può ferir di più Di un grande amore che ti stringe il cuore Dieci ragazze per me possono bastare Dieci ragazze per me voglio dimenticare Questa di Marinella è la storia vera Che scivolò nel fiume a primavera Nove ragazze per me possono bastare Nove ragazze per me voglio dimenticare Laura non c'è, è andata via Laura non è più cosa mia Oh Grazie per spiccare Otto ragazze per me possono bastare Te ne sei andata via Con la tua amica quella alta grande Alleluia Sei ragazze per me Sei ragazze per me possono bastare No Perché non è semplice Lo dico a voi donne perché No è vero perché da una parte bisogna Bisogna coordinare due movimenti Da una parte bisogna ascoltare le parole E dall'altra farsi i cazzi propri Non è semplicissimo sempre Le donne soprattutto In effetti Eh Su questo non tre si transite C'è questa proprio indole no? Che Cos'è c'è una porta di cibo? Mi dispiace perché adesso non ti finirà mai questa cosa Adesso andiamo avanti mezz'ora e ridiamo tutti come dei pazzi Tira fuori la suocera che è in te Così ti viene la voce Perché io ho scoperto che Esiste proprio Queste suocere Esistono delle suocere in esubero no? Nella società Che vengono incanalate Con dei Attraverso dei tubi In centri apposta di raccolta suocere Ci sono anche Per strada li vedete Quelle cose che ci mette una suocera dentro Tiri su no? Poi le danno alla carita Alcune suocere invece Vengono utilizzate per Scrivere i pannelli sull'autostrada Non so se avete fatto cazzo C'è proprio il tono da suocera Tipo Della volta non c'è scritto un cazzo C'è solo C'è la suocerina lì dietro C'è scritto una volta Hai controllato la pressione delle gomme della tua macchina? Una volta mi è scoppiata una gomma in autostrada Il pannello dopo c'è scritto Te l'avevo detto Sei ragazze per me Posso bastare Non te smuove una cannonata Ma hai detto basta De te sei andata Cinque ragazze per me Posso bastare Ciao Ciao Quattro ragazze per me Posso bastare Oh bella ciao Bella ciao Bella ciao Bella ciao ciao Una ragazze per me Una ragazza per me Posso bastare Mamma Solo per te la mia canzone vola Mamma Resta con me tu non sarai più sola Ciao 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 Ciao